Oggi è il primo degli appuntamenti che il Liceo Linguistico Leonardo organizza in occasione delle iniziative di Agrigento 2025 con una tavola rotonda sul dominio dell'algoritmo. Sì, oggi finalmente apriamo la nostra settimana della cultura scientifica dedicata ad un tema, quello dell'intelligenza artificiale, che ormai è pervasivo nel nostro modo di lavorare, di comunicare e comunque di interfacciarci alla realtà che ci circonda. Ed è un tema importante perché noi oggi, come tutti i giorni, vogliamo analizzarlo ponendolo a confronto con la persona, quindi approfondendo in qualche modo e accendendo un faro su quello che è il rapporto tra l'intelligenza artificiale e la persona, che non deve essere visto in senso competitivo, bensì in senso collaborativo, perché utilizzare l'intelligenza artificiale comporta indubbiamente dei vantaggi, ma implica anche delle conseguenze di carattere etico che vanno assolutamente attenzionate. Una fra tutte la questione della tutela della privacy e della sicurezza. Pertanto parlarne credo che sia importante e soprattutto parlarne in un contesto come quello di stamattina, che vede voci diverse provenire da vari settori che possono sicuramente illuminarci su un tema così sensibile e che coinvolge la persona, perché comunque vada, l'intelligenza artificiale non potrà mai sostituire l'intelligenza emotiva, la creatività e il pensiero critico, che sono doti imprescindibili dell'essere umano, e quindi è giusto che se ne parli e che se ne parli soprattutto ai ragazzi. Io porterò un po' ai ragazzi quello che sono le nuove frontiere del mondo lavorativo, come appunto tutto il mondo digitale, quindi l'intelligenza artificiale, come dominarla e come difendersi, perché siamo in un'era in cui un prodotto nuovo, quando non si conosce, non si sanno bene le Quindi nuove conseguenze. opportunità di lavoro. Nuove opportunità di lavoro, anche se si pensa tantissimo a quello che si sta perdendo con l'intelligenza artificiale, penso che sia bene parlare anche delle nuove opportunità che stanno nascendo, perché ci sono anche nuove opportunità. Ecco, il consiglio di un sociologo agli studenti di Leonardo in occasione di questo interessante dibattito sull'intelligenza artificiale. Il consiglio è sempre quello di considerare che i sistemi di intelligenza artificiale e i sistemi algoritmici sono dei prodotti umani, il loro funzionamento non è qualcosa di scontato o inevitabile, ma qualcosa che gli esseri umani costruiscono giorno per giorno, e che dobbiamo sempre considerare questi sistemi fondamentalmente come dei prodotti umani che possono essere pensati differentemente, e che le disuguaglianze che sono legate a questi sistemi, il loro funzionamento eccetera, non è qualcosa di scontato, ma che dobbiamo considerare, esplorare e discutere criticamente ogni giorno, in modo da creare un futuro migliore. Che l'intelligenza artificiale, in particolar modo la robotica, possono essere sono degli strumenti che, quindi, come tutti gli strumenti tecnologici, possono essere utilizzati a nostro beneficio, oppure se ne può abusare e questo può comportare dei rischi. Ci sono due strade per riuscire a ottimizzare i benefici ed eliminare i rischi. Puntare sulla regolamentazione, quindi puntare su più leggi, oppure puntare non solo su più leggi, ma sul diffondere la conoscenza, sull'evitare di diventare semplicemente degli utenti finali o dei client, come si dice, dei dispositivi di intelligenza artificiale. Capire come funzionano, capire come sono strutturati e utilizzarli al meglio per il nostro futuro. Il mio intervento riguarderà l'influenza dell'intelligenza artificiale sul funzionamento del diritto, in particolare sull'interpretazione giuridica, la possibilità, per esempio, che attraverso l'intelligenza artificiale giudici umani vengano sostituiti da giudici robot, e quali possano essere le conseguenze di cose di questo genere. Una seconda parte, se ci sarà il tempo, riguarderà invece il modo in cui attraverso il diritto si può regolamentare l'uso dell'intelligenza artificiale in alcuni casi specifici. Mi limito a nominarne due: l'uso dei droni, soprattutto in scenari di guerra, e le cosiddette automobili senza guidatore, driverless machine, in cui appunto bisogna anche immaginare delle regolamentazioni nuove attraverso il diritto. E oggi presenterò le attività che sto facendo utilizzando l'intelligenza artificiale generativa, soprattutto nella trasmissione del patrimonio culturale. Ci sono molti strumenti molto interessanti che permettono di velocizzare i processi creativi,
di approfondire argomenti che magari rimarrebbero solo in superficie, dopodiché si arriva a livelli ancora non raggiunti pienamente, ma che arriveranno nel prossimo futuro, nella generazione di personaggi virtuali assolutamente verosimili e molto convincenti. Questo porta un vantaggio per certi versi, porta anche una riflessione etica sulla modalità e sulla profondità informativa da controllare e da decidere, proprio perché ci si espone verso il grande pubblico. Ecco, il suo pensiero che illustrare ai ragazzi nella iniziativa di oggi? Io oggi farò vedere come l'intelligenza artificiale, che sembra essere una cosa nata ieri o l'altro ieri, semplicemente negli ultimi 2 o 3 anni, in realtà è una cosa che risale a moltissimo tempo fa, a millenni fa addirittura. Molti dei miti dell'antichità avevano già quest'idea di sostituire con l'artificiale quello che era naturale. Poi naturalmente negli ultimi decenni, che appunto non soltanto anni ma decenni, c'è stato un enorme avanzamento. L'intelligenza artificiale è nata nel 1950 con l'idea dell'inventore del computer Alan Turing di usare la sua invenzione per simulare il pensiero e non soltanto per fare i calcoli. E naturalmente negli ultimi 2 o 3 anni c'è stata questa esplosione, ormai si è capito che ci sono enormi interessi economici dietro, ci sono problematiche filosofiche, etiche, scientifiche, sono arrivati ormai addirittura quest'anno 2 premi Nobel, uno in chimica e uno in fisica per l'intelligenza artificiale, quindi veramente è la tecnologia del futuro. E bisogna anche però cercare di capire quali sono i problemi che questa tecnologia presenta e quali sono le soluzioni. Sì, è un'iniziativa che è molto importante in questo periodo, non solo per l'evento che interessa la città, ma perché in generale, diciamo, gli effetti dell'intelligenza artificiale sulla società, la cultura, il mondo del lavoro sono aspetti che interessano tutti, insomma. Ecco, per i ragazzi quanto sono utili queste lezioni? Speriamo che lo siano, ma diciamo che il nostro ruolo è quello di far capire che ci sono molti modi di approcciare l'intelligenza artificiale e soprattutto alla loro età possono anche intraprendere delle carriere di studio e di lavoro che sono determinanti per uno sviluppo intelligente di questo tipo di Ma lei consiglia di usare l'intelligenza artificiale? Assolutamente sì, con criterio come tutto qua, come tutto.